Vincere! Si va in guerra, si fa presto, Zazà si vince e vai. Ci consideravamo dei vincitori in partenza, dei vincitori nati, credevamo di avere chissà quale esercito. Vedere arrivare aeroplani tantissimi che oscurano quasi il cielo, non? Com'è jo, m'è jo, m'è jo, m'è jo, m'è jo, m'è jo. Grazie per la visione!